L'inchiesta del Rosso sull''ndrangheta, le ramificazioni venete, le cosche attratte dai tanti business della nostra regione, shock per l'arresto del presidente della Union Pro Mogliano. Omicidio di Venezia, ho sparato per paura, non sapevo chi ci fosse dietro la porta, e così il 50enne accusato di aver ucciso Ivano Gritti. Intanto sarebbe stato individuato il terzo uomo presente durante la tragedia. Rogo nell'azienda di Riese, dopo la grande paura di ieri e le rassicurazioni di ARPA, restano le indagini sulle cause delle fiamme. Danni ingentissimi e timore per 40 posti di lavoro. Lavori irregolari, caporalato, fatture per operazioni inesistenti, inchiesta della Guardia di Finanza in Nord Italia, 59 indagati, coinvolte anche aziende venete. Dal 2018 al 2019 ancora uno slittamento per l'avvio del MOSE, il cronoprogramma riveduto per l'ennesima volta, mancano 220 milioni. Grave incidente nella notte a San Stino di Livenza, furgone finisce nel canale dell'idrovia, l'autista vivo per miracolo. Decine di gatti scoperti, cani e gatti scoperti in un'abitazione del Veronese, vivevano ammassati nel più totale degrado, gli animali posti sotto sequestro, denunciata una donna. E buongiorno, ben ritrovati in diretta con l'informazione di Antena 3, la nostra prima edizione, tutto il racconto delle ultime notizie in questa mattinata, e ovviamente cominciamo da quello scandalo, l'inchiesta sull''ndrangheta che ha coinvolto pesantemente, l'avete visto, anche la nostra regione, un'inchiesta che ha permesso di scoprire ramificazioni del clan calabrese anche in Veneto, 5 le persone coinvolte, tra loro anche il presidente della Union Pro Mogliano. Un vaso di Pandora scoperchiato dall'inchiesta Stige dei Ross di Crotone sull'attività criminale della cosca calabrese Farao Marincola, i cui tentacoli erano arrivati fino in Veneto e qui si erano ben fissati. Le indagini hanno permesso di portare alla luce come nella nostra regione, tra Padova, Vicenza, Venezia, Treviso, Verona, gli uomini legati all''ndrangheta operassero per investire i soldi della malavita in imprese insospettabili. A guidare gli inquirenti le intercettazioni in carcere a Padova, dove sono rinchiusi alcuni boss che dalla cella guidavano gli altri affiliati. Quella frase "Padova è nostra", pronunciata da uno dei capi, ha reso bene l'idea di come gli affari malavitosi fossero concentrati anche nelle città venete. Tra le 169 persone raggiunte tra Italia e Germania dai provvedimenti della Procura di Catanzaro, anche 5 persone residenti in Veneto, 2 nel Padovano, 1 nel Vicentino e un veneziano di Marghera ma che vive oltre confine, tutti destinatari di un ordine di carcerazione. Ai domiciliari invece Marco Gaiba, 55 anni, veneziano di nascita ma residente a Mogliano, dove è molto conosciuto soprattutto per il suo impegno nel mondo del calcio, essendo presidente dell'FC Union Pro, squadra moglianese. Secondo l'accusa, Gaiba avrebbe fatto da prestanome per creare società nel campo della progettazione e sviluppo di materie plastiche che sarebbero servite all''ndrangheta per riciclare il denaro della malavita. La notizia ha presto raggiunto il comune trevigiano, sconvolto per quanto accaduto all'imprenditore. Chi lo conosce bene fatica a credere alle accuse rivolte a Gaiba ed è sicuro della sua estraneità ai fatti. E poi il delitto di Venezia, Ivano Gritti ucciso dall'amico per paura, fa sapere così Ciro Esposito dal carcere, sostiene come non sapesse chi c'era alla porta. Intanto sarebbe stato individuato il terzo uomo che l'altra notte era sul luogo della tragedia. Allora ci aggiorna in diretta da Venezia Ilaria Marchiori. Ilaria. Buongiorno da Venezia, sarebbe stata individuata anche la terza persona che era presente l'altra notte durante l'omicidio del 48enne Ivano Gritti in Calle delle Chiovere a Venezia, ma su questo gli investigatori stanno mantenendo stretto riservo e intanto, dopo essere stato portato in caserma dai militari dell'Arma che sono intervenuti sul luogo del delitto, Ciro Esposito avrebbe avuto una crisi di pianto davanti al magistrato incaricato di seguire le indagini nell'apprendere che aveva sparato al suo amico e probabilmente compagno di affari poco leciti. Non sapevo fosse lui, avrebbe detto, secondo quanto ha riferito il suo legale, ho avuto paura e ho sparato. Il colloquio con il pubblico ministero è durato circa un'ora e mezza e l'arrestato, che tra l'altro deve anche rispondere di porto abusivo d'arma da fuoco che era detenuta illegalmente, ha spiegato di aver preso la pistola nel momento in cui c'era qualcuno che urlava e batteva alla porta dell'occupazione che mesi fa aveva occupato abusivamente. Il suo cane, un pitbull che era molto temuto tra l'altro dai vicini di casa, abbaiava e il timore era di essere aggredito, per quello ha sparato attraverso la porta, ha sempre dichiarato, colpendo Gritti al capo.
I carabinieri ora stanno indagando sul motivo per cui la vittima ce l'avesse con Esposito e fosse andato lì quella notte, ed è possibile che la pistola utilizzata nel delitto possa essere la stessa che 24 ore prima era stata sfoderata alla COP di San Polo durante una rapina in cui uno dei banditi avrebbe parlato con un accento meridionale. Naturalmente su questo ci sono tutte le verifiche del caso da parte dei carabinieri che stanno indagando sul movente di questo omicidio di Ivano Gritti. Da Venezia è tutto, restituisco la linea allo studio. Grazie Ilaria Marchiori, torneremo a sentirci poi nei telegiornali questa sera a partire dalle 18:30, nel particolare dunque al TG di Venezia alle 19. Ora torniamo ad occuparci del devastante incendio che ha distrutto, ricorderete, una fabbrica ieri a Riese Pio X nel Trevigiano. Dopo la grande paura rimangono i danni ingentissimi provocati dalle fiamme e 40 posti di lavoro che sarebbero a rischio. Sono ancora al lavoro, 24 ore dopo, i vigili del fuoco per l'operazione di smassamento, ma anche per tenere sotto controllo qualche piccolo focolaio. A Riese Pio X gli occhi di tutti sono puntati su quello che rimane della storica Mil 2, azienda che produce arredi per bagno, divorata da un vasto incendio scoppiato ieri mattina intorno alle 13. Il rogo sarebbe partito dal reparto produzione, ieri fermo, in azienda pochi dipendenti impegnati nell'inventario. Scattato l'allarme, sul posto sono arrivati 9 mezzi dei vigili del fuoco con una trentina di uomini che hanno lavorato fino a tarda sera per domare le fiamme. L'alta colonna di denso fumo nero visibile a diversi chilometri di distanza aveva fatto temere anche per il rischio inquinamento ambientale. Il sindaco Matteo Guidolin, subito giunto in zona industriale, aveva avvertito la popolazione di non transitare attorno alla fabbrica e di tenere in via precauzionale porte e finestre chiuse. Le prime analisi dell'ARPAV sono comunque rassicuranti, non sono emerse tracce di Eternit, il materiale è bruciato e soprattutto carta e legno. Sul posto anche diverse ambulanze del SUEM, si temeva che qualcuno fosse rimasto imprigionato nell'incendio, ma fortunatamente tutti i dipendenti sono salvi. Troppo presto per i tecnici dei vigili del fuoco sbilanciarsi sulle cause. Adesso rimane lo scalletto della Mil 2 e 40 posti di lavoro a rischio. Cosa succederà nel futuro dell'azienda trevigiana? Nessuno al momento può dirlo. Ci sono anche aziende delle province di Padova, Venezia, Treviso e Vicenza tra le ditte coinvolte nella maxi operazione della Guardia di Finanza di Pordenone, che ha portato alla scoperta di un sistema di caporalato, lavoro irregolare e fatturazioni per operazioni inesistenti per un valore di 21 milioni di euro. 59 in tutto le persone indagate dalle Fiamme Gialle. I lavoratori venivano reclutati dall'estero ma anche dalle regioni del sud Italia. 1057 le posizioni lavorative irregolari riscontrate. Intanto c'è una notizia di pochi minuti fa: il presidente della regione del Veneto Luca Zaia, che sapete in questo momento sta incontrando a Roma Gianclaudio Bressa per quanto riguarda la trattativa sull'autonomia, e chissà che non arrivi dunque la svolta per quanto riguarda la tanto attesa preintesa. Zaia, dicevamo, ha incaricato il direttore generale della sanità veneta Domenico Mantoan di attivare un'ispezione a seguito del decesso di un paziente di 70 anni avvenuto all'ospedale San Bassiano di Bassano del Grappa. Gli ispettori della regione avranno il compito di verificare e approfondire la vicenda specifica e di compiere valutazioni sull'attività complessiva del reparto di gastroenterologia. Gli esiti dell'ispezione, che mira a fare chiarezza massima in totale trasparenza, saranno messi a disposizione della magistratura, che ha aperto un'inchiesta, così appunto la notizia di pochi minuti fa. Intanto in tribunale a Padova è stata chiesta una condanna a 6 anni per l'ex sindaco di Tombolo. La pubblica accusa ha chiesto una pena di 6 anni per l'ex sindaco di Tombolo Angelo Berno. Secondo il PM, il commercialista 54enne avrebbe suggerito ad alcuni imprenditori la bancarotta delle aziende, facendole svuotare dei beni che poi sarebbero stati utilizzati per avviare altre attività. 4 gli imputati in totale. Il magistrato ha ricostruito l'inchiesta della Guardia di Finanza. Secondo la difesa, invece, l'ex sindaco si sarebbe limitato a mettere in contatto alcuni imprenditori tra loro. La notte scorsa alle 2:30 i vigili del fuoco sono intervenuti lungo la strada statale 14 al chilometro 54+700 nel comune di San Stino di Livenza per un furgone finito nel canale dell'idrovia dopo la perdita di controllo del conducente, rimasto ferito nell'incidente. L'uomo, pur se ferito, è riuscito a mettersi in salvo prima che il furgone si inabissasse. Vedete dalle immagini. Il personale del SUEM 118 ha preso in cura l'uomo, che è stato portato in ospedale. I vigili del fuoco intervenuti a Portogruaro e Mestre con l'autogru e i sommotori
mozzatori hanno provveduto al recupero del furgone Peugeot Boxer, finito completamente sott'acqua. Ecco le immagini del recupero. Le operazioni di soccorso e messa in sicurezza del luogo sono terminate questa mattina alle 5:30. È stato identificato invece denunciato, adesso andiamo a Belluno, per rapina, un individuo che il 26 giugno del 2017 presso il centro commerciale Mega di Belluno, dopo essersi impossessato di diversa merce senza pagarla, colpiva la guardia giurata che lo aveva scoperto. Si tratta di un 35enne residente nel Padovano, autore già di reati contro il patrimonio. L'uomo verso le 13 del 26 giugno veniva notato girarsi tra gli scaffali del supermercato e con mosse fulminee riporre la merce all'interno di una borsa, prodotti freschi dei banchi frigo. Con la stessa destrezza usciva dal supermercato non dalle casse ma dal varco d'ingresso, nascondendo la merce dietro una colonna. Raggiunto la guardia giurata che gli chiedeva l'esibizione dello scontrino, lo colpiva alla gola con 2 pugni, 5 giorni di prognosi per questa guardia giurata, e quindi poi dandosi alla fuga. Dalle immagini delle telecamere e dalle descrizioni delle persone intervenute veniva riconosciuto e quindi, come dicevamo, denunciato. Slitta ancora alla fine lavori per quanto riguarda il Mose, non termineranno nel 2018 perché, fanno sapere, servono comunque ancora 220 milioni di euro. Ci colleghiamo dunque in diretta ancora con Venezia, c'è per noi adesso Tommaso Stoppa. Tommaso. Sì, buongiorno da Venezia. È slittata ancora una volta la data di fine lavori del Mose, una pratica a cui siamo abituati da molti anni. Quando ci si avvicina alla scadenza, questa scadenza perennemente viene spostata in avanti, doveva quindi finire nel 2018, alla fine di quest'anno. Non sarà così, ha comunicato il provveditore Roberto Linetti durante una audizione congiunta con alcune commissioni del Consiglio Comunale. Il nodo ancora una volta è quello dei finanziamenti. Servono ancora 221 milioni per terminare l'opera. Questi soldi sono già stati deliberati dal Ministero delle Finanze, ma soltanto 40 ne sono stati stanziati, quindi i lavori procedono come si è visto negli ultimi mesi a singhiozzo e ancora una volta questa scadenza è slittata. Linetti poi ha parlato anche quello che accadrà in seguito al completamento di quest'opera, c'è tutta la partita della gestione, quello che andrà fatto secondo il provveditore è costituire una nuova compagnia, un gestore chiaramente istituzionale. Si parla però di costi di manutenzione veramente altissimi, come qualcuno aveva paventato, oltre 80 milioni di euro ogni anno per il Mose, altri 15 per la laguna, quindi sicuramente un esborso che difficilmente potrà essere gestito da soggetti come il Comune che non hanno questo tipo di disponibilità finanziaria. Per il momento è tutto, da qui ulteriori aggiornamenti durante le prossime edizioni dei nostri telegiornali. Grazie a Tommaso Stoppa. Ora torniamo invece nel Veronese. Sono immagini, quelle che vedrete adesso, che colpiscono sicuramente, impressionanti per come venivano trattati questi cani e gatti. Salvati dai canili, ma soltanto per ritrovarsi in condizioni ancora peggiori. 31 cani, ma pure 9 gatti e persino un canarino trovati in uno stato pietoso in un ambiente fatto di sporcizia e degrado. È lo scenario terribile al quale si sono trovati di fronte i carabinieri del Corpo Forestale di Verona, a Sona, nell'abitazione di una sedicente volontaria animalista di origini abruzzesi, qualche settimana fa. Tutti gli animali sono stati posti sotto sequestro e la donna è stata denunciata. Un intervento nato da alcune segnalazioni è partito con sopralluoghi che avevano accertato come dall'abitazione, sempre in venuta chiusa, provenisse un forte odore di deiezioni animali, nonché abbai e guaiti di numerosi animali che si intravedevano dalla porta finestra a vetri d'ingresso dell'abitazione, evidentemente in numero molto superiore a quello dei 10 cani intestati regolarmente alla volontaria, che ovviamente lì non viveva. Le stanze erano prive di riscaldamento, ingombre di rifiuti e saturi di un odore nauseabondo. A quanto sembra, almeno un terzo degli animali, per lo più anziani o malati, proveniva da canili del sud, dai quali alcune volontarie le avevano fatti uscire con la speranza di un destino migliore con adozioni in famiglia. Purtroppo nessuno aveva controllato il sito di destinazione e le volontarie si erano affidate a poche foto postate dall'indagata sui social, che ritraevano alcuni degli animali sequestrati liberi nell'ampio giardino antistante l'abitazione, prato sul quale, secondo il proprietario che qualche volta si recava lì, solo in qualche occasione si erano visti 2 o 3 cani a girarsi liberi. Gli animali, ora ospitati e accuditi dal canile sanitario dall'EMPA di Verona, sono in attesa di affidi selezionati e stavolta di affidi veri.
La sua semiautomatica Glock era regolarmente denunciata e così c'è un guaio in meno per l'ex sindaco di Abano Terme e Montegrotto, Luca Claudio. Luca Claudio, l'ex sindaco di Abano e Montegrotto, resta in carcere, ma dalla lunga lista dei guai giudiziari se ne toglie uno. Il Tribunale di Padova lo ha infatti prosciolto dall'accusa di detenzione abusiva di una pistola semiautomatica, una Glock di fabbricazione austriaca, che era stata scoperta e sequestrata dalla Guardia di Finanza nell'abitazione di Montegrotto. Non luogo a procedere perché il fatto non sussiste. Appassionato da sempre di armi, Claudio avrebbe semplicemente dimenticato di cambiare la residenza durante il trasloco dalla vecchia alla nuova abitazione. Presentati i documenti, la pistola è risultata regolarmente denunciata ai carabinieri a inizio 2016. L'annus horribilis di Luca Claudio è arrestato a giugno. Claudio intanto resta in carcere a Mantova. Dopo il nuovo arresto a novembre deve scontare la condanna a oltre 3 anni per concussione e corruzione. Ora di nuovo nel Trevigiano fa veramente rabbia pensare e vedere come una baby gang possa tenere in scacco il comune. L'ultimo atto vandalico è quello nei confronti del presepe degli alpini di Onigo. Non hanno rispetto per niente e per nessuno e l'hanno dimostrato l'altra notte devastando completamente il presepe che gli alpini di Onigo allestiscono ogni anno in una delle sommità del Castellir. Un vero e proprio scempio della sacra rappresentazione, con immagini strappate dal terreno e fatte volare lungo la collina o prese a calci fino a spezzarle. L'ennesimo raid di una baby gang che da più di 2 mesi sta imperversando a Pederobba. Una situazione intollerabile per il sindaco Marco Turato, che commenta così le immagini di un altro raid vandalico alle scuole e agli impianti sportivi di Onigo. Ma non è il valore economico del danno che fa male, proprio trattare la roba di tutti in questa maniera qua, proprio spaccare fuori tutto. Mi fanno venire i nervi questa gente. Vandalismi da giovani bulli che in tanti hanno visto ma che nessuno ha il coraggio di denunciare. Ha un po' paura perché oramai alcuni di questi ragazzi non hanno paura del prossimo, non hanno rispetto del prossimo, come non hanno rispetto della cosa degli altri, non hanno rispetto delle persone. Solo segnalazioni anonime come l'altro giorno per l'istituto comprensivo. Voci di corridoio mi dicono che sia una compagnia di ragazzini del paese che provano con questi danni. Io voglio fare un appello a tutti i cittadini del mio comune che diamoci una mano e cerchiamo di evitare che questi ragazzini possano continuare per questa strada. Le piante si raddrizzano da piccole, quando sono grandi ormai è tardi. E le devastazioni messe a segno in questi mesi variano da una fabbrica a ridosso della Luxottica con tutti gli investitori aperti all'interno degli uffici, alla chiesetta dell'Eremo di Sant'Elena dove hanno rotto le finestre e scoperchiato parte del tetto. E l'altra sera forse il gesto di scherno più efferato, perché rivolto ad un presepe e agli alpini. Un atto che fa dire al sindaco: la goccia ha fatto traboccare il vaso, per cui adesso non mi fermo. Come diceva un mio vecchio predecessore, tolleranza 00. E non solo nei confronti dei minorenni, ma anche dei loro genitori. Io mi sono già confrontato con le forze dell'ordine, alle quali ho già fatto un esposto, e continuerò per questa strada perché sono stanco di rincorrere questi ragazzini che si divertono a distruggere la cosa di tutti, anche la loro. Adesso ci fermiamo per qualche istante, poi torneremo a parlare di elezioni e Treviso, tra poco. Torniamo in diretta alla nostra prima edizione, un passo indietro, quel che è accaduto ieri sera 20:10, ospite anche il vice sindaco di Treviso Roberto Grigoletto, tutti parlano di lui come possibile candidato al Parlamento per il PD. Nel collegio di zona, ma lui smentisce. Non corro sto rischio e non sono assolutamente in pericolo. Quindi smentisce l'eventualità di una candidatura romana? Quando ci sono le elezioni sono tutti quanti papabili, poi succede sempre che si entra Papa e si esce Cardinale. Diciamo che fa parte del gioco prima delle elezioni e tutti i nomi insomma si rincorrono. Ecco, io sto facendo volentieri il lavoro in comune e poi vediamo, insomma, speriamo di poter rivincere nel 2018 e poi si vedrà. Certo, ecco, il partito, il nostro segretario provinciale Zorzi sta facendo ovviamente un lavoro con tutti quanti i segretari di circolo perché le candidature comunque siano espressione della base e del territorio e quindi sta sondando su vari nomi. Insomma. Il suo nome potrebbe esserci, ma la sua dimensione resta quella delle amministrative, quindi dell'amministrazione trevigiana, e ripresentarsi poi a primavera quindi per la corsa di Giovanni Manildo, o
non è proprio coinvolto da questa tornata del 4 marzo? Io sto lavorando, mi sono impegnato e devo dire che è un impegno importante e impegnativo, certo. Ecco, quella dell'amministrazione del comune, quindi io sto lavorando su questo e sono concentrato su questo. Poi ovviamente si fa parte anche di un partito e quindi poi il partito poi deciderà quali sono i nomi che vorrà spendere in una corsa che comunque sarà impegnativa. E allora, a proposito di elezioni, vediamo quali sogni, proposte e promesse i padovani vorrebbero fossero mantenute dai politici. Mantengono, diciamo, un 5%, se mantengono. Secondo lei mai? Non mantengono, no. Ma secondo lei cosa dovrebbe essere mantenuto? Ma secondo me dovrebbe proprio cambiare la mentalità del politico che abbiamo in Italia. Mi piacerebbe che qualche politico promettesse finalmente un po' di lacrime e sangue per risanare il paese, quello sarebbe da votare, al momento non ce n'è nessuno. Tagliare i vitalizi prima cosa, poi levare il bollo dell'auto perché è assurdo e aumentare i minimi delle pensioni. Ok. Penso queste sarebbero le tre promesse già importanti e sufficienti da approvare. Dovrebbe essere mantenuto un po' di serietà nel promettere di togliere tasse, tipo tasse universitarie e tutte queste cavolate qua che saranno solo per fare una cosa un po' più seria, magari diminuirle, magari adottare dei criteri per chi si deve pagare e chi meno, ma le promesse così sono proprio assurde. Mi aspetto che da queste votazioni qualche italiano, prima di entrare dentro la cabina, si faccia un po' l'esame di coscienza e dire sto votando bene, sto votando male, perché a mio avviso ci sono molti italiani che non vogliono andare neanche a votare quest'anno. E invece secondo lei è importante? È importante andare a votare e dare la propria opinione. Perché non andare a votare significa dargliela vinta. Sicuramente la sicurezza, guarda, e soprattutto che ci siano leggi giuste, che siano poi reali, perché in un paese dove non c'è giustizia non c'è neppure la libertà. Come sempre molto poco, di quello che si promette ormai siamo abituati a politici che promettono e non mantengono. Cosa vorrebbe veder mantenuto, però, che promette? Ma guardi, aspettative ce ne sono molte, ma ormai qui si vive la giornata e tutti pensano per sé. E di promesse pare che anche Babbo Natale ne abbia potute mantenere poche, visto che in un video che spopola in rete ha scelto di chiudere la sua azienda di produzione di giocattoli. Sembrerebbe che Babbo Natale, triste per la perdita dello spirito natalizio, abbia preso la decisione di chiudere la propria fabbrica di regali. Le persone non credono più nel Natale e quindi mi dedicherò ad attività più remunerative, avrebbe dichiarato Babbo Natale. Tempi duri anche per Santa Claus e allora il babbo più famoso molla tutto e ci prova, colloqui di lavoro e via. Spazzino, infermiere, cassiere, ma la vita è difficile. L'hanno pensata così, con il sorriso, l'ironia, la crisi del Natale. Loro sono i Save Christmas, band di Motta di Livenza che ha realizzato il video a ridosso delle feste, immagini diventate virali su Facebook e YouTube. Christmas Are You Coming Tonight è nato dalla fantasia dei 6 giovani musicisti della band trevigiana: Mirko Cester, voce e chitarra, Michele Marcon al basso, Enrico Berti, chitarra, Ilaria Morossi, violino, Guido Morossi, batteria e Marco Tonetto, tastiere. Ma niente paura, c'è lieto fine per la fuga di Santa Claus. Babbo Natale viene richiamato a gran voce a fare quel che sa fare meglio. Il Natale è salvo, a colpi di riff di chitarra e basso.
E ricordiamo i contatti di Antenna 3 per chiamarci se avete un problema che nessuno vi risolve. Lo dico da Antenna, redazione @antenna3.it, telefono 0422 0230 898, c'è anche il numero di SMS. Ora gli ospiti di ore 13 tra pochi minuti ci saranno con noi, parliamo di rifiuti e riciclo, Franco Zanatta, presidente di Contarina, la dottoressa Lorenza Franz dell'ARPAV questa sera. Poi l'attualità politica come sempre 20:10 che torna con Massimo Candura, segretario della Lega Nord a Treviso, e il consigliere regionale del Partito Democratico Graziano Azzalin. È tutto, ci rivediamo tra pochi minuti a ore 13, adesso le previsioni meteo per le prossime ore. Buona giornata. Torna ad essere stabile e per lo più asciutto il tempo sul nostro territorio, tuttavia con frequenti riduzioni della visibilità sulle pianure. Vediamo il dettaglio del 10 gennaio. Sul Veneto nebbie e nubi basse diffuse un po' ovunque, specie nella prima parte della giornata, solo in parziale sollevamento col passare delle ore. Più spazi soleggiati sul Bellunese e sui settori meridionali della nostra regione. Le temperature massime saranno comprese tra 7 e 11 gradi, valori minimi tra 2 e 6 gradi circa. Spostiamoci ora a vedere che tempo farà sul Friuli Venezia Giulia. Al mattino foschie e nebbie sulle pianure centro-meridionali della nostra regione, spesso resistenti per tutto l'arco della giornata, più spazi soleggiati sui restanti settori. Le temperature massime saranno comprese tra 9 e 12 gradi, valori minimi tra 5 e 7 gradi circa. Spostiamoci infine a vedere che tempo farà sul Trentino Alto Adige. Il tempo sarà asciutto e stabile, qualche foschia e nubi basse sulle vallate al mattino, ma migliorerà presto. Cielo sereno o poco nuvoloso altrove. Le temperature massime saranno comprese tra 2 e 7 gradi, valori minimi tra lo 0 e i 3 gradi circa. Il mare sarà mosso, localmente poco mosso nel Golfo di Trieste, i venti deboli nord-occidentali sulle zone costiere e moderati al largo. Dal meteo per ora è tutto, arrivederci!